in que 31 de genar, l'ultime di genar, e Saint-Uch, ma le anche l'ultime di Tridi della Merla, popolarmente chiamati così i 3 giorni della Merla, cioè gli ultimi 3 giorni di gennaio, perché si riferiscono a una leggenda che li indica come i giorni più freddi dell'inverno e quindi più freddi dell'anno. Devo dire che ho letto alcune statistiche meteorologiche sulle temperature medie e questo non corrisponde alla realtà, ma forse perché una volta all'inverno in Shilunk, in Shifrech, la gente fosse anche stanca del freddo e quindi più si andava avanti più sembrava il freddo sempre più pungente. È anche vero che abbiamo ricordato nei giorni scorsi, in alcuni video, il fatto che in questo mese di gennaio ci sono appunto tante tradizioni legate a dei santi o a dei momenti che indicano il cambio di stagione, quindi si parla di freddo ma anche di caldo, no? Dei falò, della Luserta che la cour per la Chaise già a Sant'Agnesa, cioè al 21, e quindi apparentemente in contraddizione, ma effettivamente sono i giorni in cui l'inverno si sta esprimendo con gli ultimi suoi momenti di freddo. Però tornando alla tradizione, i dì della Merla fa riferimento appunto a un merlo o 2 merli, perché come sappiamo le tradizioni poi variano da luogo a luogo, anche da regione a regione e anche da provincia a provincia o da città a città nella stessa regione. Quindi un merlo e una merla, oppure una merla da sola o una merla con i suoi piccolini, per difendersi dal freddo di gennaio, si sarebbero rifugiati in un comignolo, in un camino, prendendo tutta la fuliggine e quindi diventando neri nelle penne, nelle piume che prima erano bianche. Chiarissimo che è una tradizione, una leggenda per spiegare il nero del merlo e il grigio della merla. No, sappiamo che il piumaggio dal maschio alla femmina differisce, anche il becco, infatti questo il galbec gialte sarà un merla maschio e una merla femmina. Però al di là di queste distinzioni, la curiosità appunto di questi giorni è questa. Però 31 di gennaio è anche l'anniversario della nascita del poeta Giosafate Rotondi, che abbiamo ricordato già diverse volte, l'anno scorso per il 130esimo della nascita e il 50esimo della morte, quest'anno quindi è il 131esimo della nascita, e proprio con la fiucada che era sta e che è fotografai del suo giardino, del parco della sua villa, che adesso è il parco della parrocchia, ne riguarda, siamo andati a fare un bel giretto, prima che era la merla, che gli amici del merlo, del suo giardino, e avevo citato a memoria alcuni versi di una poesia, Pas si intitola, dove il merla le proprie città le nomina. È una poesia di 11 versi, sono 3 strofette di 3 versi ciascuno, e l'ultima è come se fosse tronca, perché a un certo punto dice il poeta: è una cosa che mi incanta andare tra pianta e pianta in tutta libertà, e c'è soltanto il richiamo, un merlo che è passato, e il richiamo dell'usignolo, quindi questi uccellini che sono nel giardino. E quindi vi lascio tanti auguri ancora per questo inverno che è a metà strada, diciamo, per il prossimo mese di febbraio, e perché tutti si stia bene, speriamo. Grazie al cielo sembra che le cose migliorino. Vediamo un po' questa pass indicataci dal nostro Giosafate. Quel de andaturne in sci, come fu adesso in santa pass e mide per mi, giran tra pianta e pianta, in tutta libertà, le roba che me incanta. Nessun che mette il fià, dumà tra ram e ram, un merla che è passà, dumà in alter reciam d'un rossigneux.